Grazie Paolo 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 Guardate noi Paolo Ci serve con la scritta Sistini dietro Passate tutti di là Facciamo un giro Ok Sì E' bellissimo E noi c'è sempre bisogno di questo Di essere annotata da noi E questo se sarà un immo alla Roma che vogliamo E la musica di Armando Traioli In caso di me c'è stata Di questi soldi E' bello Se avessi deciso di più Il Quanti soldi hai speso per portarla a spasso? Niente perché sono uno squattrinato Ciao ciao Vogliamo andare? Ecco va Sì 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 Sì